And my eye can wander through words of light, when I am not, and none beside, nor earth, nor sea, nor cloudless sky, but only spirit, wandering wide, through infinite immensity. Son più felice quanto più lontana, porto l'anima via dalla sua argilla, nella notte di vento, quando brilla la luna e l'occhio vaga nella luce. Quando mi annullo e niente mi è vicino, non più mare, né terra, né azzurre chiarità, io sono solo spirito che plana attraverso infinite immensità. Allora, ritroviamo le tematiche di Leopardi, quindi l'andare to world infinity.